ah pensavo che stavi facendo il video guarda la camera la vedo la vedo la vedo che vado a te una webcam non è una camera d'aria un camera d'aria non hai mai visto questo non è una camera d'aria I've got a beautiful fang I've got a beautiful fang Vicky, siamo di là! Non ci credo! La Vivi! Ciao! La Robi! Ciao Vicky! La Vivi! Vicky, siamo di là! Questo è il nostro sbarco! Ah, ah! C'è il nostro sbarco! Ah, ah! Ma non so, capisci! In maggio parliamo! Niente! E' il nostro sbarco! No, stai registrando? No Tito, dove? Lo so perché c'è fame, guarda lì quante costine Cosa si riuscate in cattura in scena Il rom漬o Il romo Il romo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buongiorno. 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 Grazie a tutti.